Oh ragazzi, c'è il presidente Moratti, c'è il presidente Moratti, a fianco a me, guarda che passa, occio? Eccolo, ha salutato, cazzo, ha salutato il presidente È il presidente ragazzi, è il presidente Moratti, grande, grande Eh non si vede un cazzo, non si vede, è lì comunque, è grande il cazzo Non si vede nulla, non si vede, mannaggia la miseria, mannaggia Presidente, un saluto per il mio canale Eccoci, un saluto carissimo L'avevo vista dietro di me, ho detto, ma è lui, grande, forza inter, presidente, salve Ragazzi, ma che scoop, il presidente, che spettacolo